Chi è? Vieni qua. Nabiki, dorme la gente, vieni qua. Anche stanotte faceva così, secondo me è dei fantasmi. Nabiki, vieni qua. Io non ho parole. Cioè non ho parole anche stanotte a un certo punto, come se vedesse le cose, correva. Nabiki, vieni qua, mi fa anche paura, vieni qui. Vieni qua, amore, vieni qua. Non c'è nessuno. Poi le sento tutti i rumori, è tranquillissimo, è difficile che abbai. Anche sotto ci sono due boxer, credo che siano due canine bellissimi. però, Nabiki, vieni qua. C'è qualche gatto? Basta, Nabiki. Dai, vieni qua. Vieni qua, nana, facciamo un po' di nana ancora. No, voglio dormire ancora, ragazzi. Ok, dai, vieni qua. Vieni, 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 vieni. Prima si è... Vieni, amore, vieni, piccolotti, vieni, vieni qua, piccolino. Vieni, vieni qui, vieni qua. Vieni qua, amore. Ok, sì, vieni, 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 amore. Buongiorno. Mi bacialo, mamma. Sono le vicine che si sono alzate, sento chiacchierare. Come si...